Eeeeee! Bella ragazzi sono Deluxe e siamo oggi qui tornati con un nuovo video su Fortnite Il duo leggendario torna ancora più forte di prima ma questa volta in spirito natalizio Qui con me c'è Ron Ok basta possiamo smetterla con queste strozzate Deluxe grazie mille grazie Questa partita però è un po' particolare perché ci sarà l'aggiunta delle palle di neve e anche di altre palle Dato che ho cambiato skin e non vogliamo poi andare ad indagare quali palle Vi ricordo come sempre di seguirmi su Instagram il link lo trovate su tutto il globo Raggiungiamo come sempre i 10.000 like ragazzi in momento serio State boostando i like in un modo assurdo Vi piace un botto questo gioco vi piacciono un botto questi video Mi rendete un botto felice soprattutto in periodo natalizio è una cosa stupenda Il canale sta crescendo sono contentissimo continuiamo così perché sta andando tutto a meraviglia Quindi lasciate mi piace arriviamo a 10.000 se volete un altro video sia col duo che magari anche con gli altri Con Gabo Marza con chiunque altro vi lascio comunque il sondaggio per votare chi volete vedere nel video E niente ragazzi buona visione ah e ricordatevi che lunedì 25 alle 14 alle 21 ci saranno due video doppio appuntamento con addobbo land Bella raga Potrei arrivare giusto all'albero di Natale Andiamo all'albero di Natale che bello te l'ho detto tu devi trastare lo spirito natalizio Non sei mai sceso abbiamo sempre perso Trasta lo spirito natalizio Sto sparando dietro di noi ho paura Mamma Stai con Deluxe di cosa hai paura ma scusami Di morire e lasciarlo da solo Proteggo io cazzo Come un povero pirla Medikit Arbe Due pompa differenti qua Quanti? Due diversi Verdi Pende Qua c'è una cassetta Dimmi che sei te che stai rompendo Sì Qua c'è un pompa un po' di casse Pozza Che te la fa Sei assetato? Eh sì di pozza sì Lascia per terra gli scudi mi rappresa Guarda guarda qui dentro qui davanti qui davanti qui davanti Sì infatti Ma che fai? Dentro la casa dentro la casa Lo pusci con ignoranza? C'è le granate Magari sono scesi Sì infatti sono scesi Non so dov'è Io l'ho visto È di là La fa il Gio Ah qui dentro Qui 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 sulla sinistra Gio dietro No è andato Ho trovato la vita zio La te ne hai preso un altro Qui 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 sulla sinistra Sulla sinistra Ah ok non avevo visto che la hai preso un altro Che fai lo lasciai giù una benda No Le ha tirate te o le ha tirate lui? No le ha tirate lui Oddio mi sono nascosto Stai qua dietro di me Eccolo lo vedo lo vedo È lì Di dove? È 285 Sta salendo È dietro Stai safe lì Lo prendo da dietro Lo prendo da dietro È lì davanti a te Il girofefa Sopra Non capito dove era zio Dov'è? Ma dov'è? Non rischiare Se no poi vengo a pushare anche io Ecco sta salendo È sul tetto È sul tetto È sul tetto Atterrà uno Ma avrà un compagno da qualche parte Vero? Tanto lui muore Esatto È compagno C'è una merda Scusami Una kill me l'ha segnata a me Ma non avevano niente Questi andavano in giro nulla Non avevano niente Eh sì zio Te la sei presa la roba lì sopra Ah sei fuori dietro di me Scusa Non ho preso niente Lì sopra c'era la R verde Non l'hai preso? Sono già la R verde Ah ok Allora cosa vuoi da me? Il legnetto C'è vuo? Legnetto Legnetto Vuoi del legno? Sì non ho niente Ho 40 Io faccio un attimo camping Sono spaventato Ho sentito un rumore Qua dietro Sono dietro di te Sì no Perché ho sentito un altro E non hai preso il legno? Dai Cegnetto Andiamo Tanto qua sa che arrivano 8 team E si incroceranno tutti quanti su di noi Sì sì perché Tagliano tutti qui Ho notato anch'io che Poi c'entrano ebragico Che faccio? Me lo ciuccio lo slurp Aspetto di perdere vita Io direi di ciucciarcelo Ma Che palle quando non mi fa mettere il muretto Come lo voglio io E' il muretto? Stai zitto Ma che dobbiamo correre Dove dobbiamo andare? E colpi della R? Quanti ne hai? 200 Ah, sei tu Non so se darteli o meno Dai! Eccolo Dove? Sud West, da solo, per il momento Andiamo, andiamo Vicino o lontano? Ok, l'ho visto Io non vedo nessuno dietro Dove è finito? Dietro qua Lo giro della montagnetta Eccolo Allo scar Non ce l'ho più Aveva lo scar Lasciami i razzi che sei Oh, al cecchino Oh, lancia cose a tradimento Lancia cose a tradimento Sto povero Cristo Sì, mi ciuccio Ma purtroppo aveva tutto il mondo Aveva luttato in tutta la mappa Bendine Pompa Quanti colpi hai del razzo? Ma spara qualcuno? Sbaglio Non lo so Colpi di razzo? Vieni qua Io c'ho lancianeve Sì, lancianeve Ma c'era anche un cecchino? Sì, l'ho preso io Non l'avevi prima? No Ah, io ho bende infinite e basta Però mi basta Ho tre medici Ok Li stacco io Io ho pompa scar E lancianeve Buono Io ho cecchino AR Pompa, pompa E... Oh, lì davanti? Oh, cazzo Fagli mettere il coso Fagli mettere il coso Che so che lo sta per mettere Ma proviamo ad andare da dietro l'alberello O gli saliamo Dove vuoi andare, zì? No, no, ma quello lo mette Al massimo lo facciamo cadere, zio Mette... Sta per mettere la roba No, ma dico Ci... Vabbè, ascolta Dai A un certo punto Basta Ma... Cioè E ovviamente noi non lo seguiamo questo Te lo assicuro Voglio fare la brutta fine di cadere E in realtà però vorrei vedere che cosa ha quello E basta far cadere... No, non cadono Cosa non cadono? No, zì, no, non fare questa brutta cosa Dai, no Prova No, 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 no Lo sta facendo Eh, lo sta facendo I rischi più grandi della tua vita Non ce l'ha Se non ce l'ha ti ti fai un pugno Non ce l'ha Eh, scendi Con la scalezza normale Se stai mettendo un cartello Spara qui sulla tua fronte Aveva un botto di materiale Madonna Ah, ne valsa la pena, eh Ti senti più ciccione adesso Sì, sì, sì Mi sento proprio gigante E... Oh No, è lì Lei ha drop Fuck, ma Ti sembra il caso di farti sgamare così? Ah, mi servono colpi del cecchino Se non ti servono a te No, non mi servono E ne ho soltanto 49 Ma Ma In compenso In compenso dammi qualcuno della R Per fare uno scambio eco Perché ne ho bisogno Come do, tenevo 300 E tenevo 150 268 globali Mi fanno piacere Sono privato io Non ti servono Sei fortissimo Anche senza Grazie Ma guarda l'aerotrop dietro di noi Ma guarda l'aerotrop dietro di noi Mi hanno costruito Ah no, perché Con cosa facciamo con quello? Eh È bello Però secondo me non dà niente Siamo abbastanza Ci siamo messi bene Per Per come siamo Direi di stare safe Ma sai Uno scudo in più Eh Se poi non te lo dà C'hai 50 di scudo Eh Oh Zio Ma la gang Un basso Cristo Non l'ho preso Mi sono spaventato tantissimo Ma pensavo fossi Vieni qua Adesso mi serve sia il medikit Che lo scudo che ci darò là dentro Porca merda Ma da solo questo è arrivato Zio Tu quando urli zio Mi fai Mi fai morire Ma ho infartuato zio Eh ma infarto anch'io Mortacci tua Eh non ci fa Oh Zio Ma che L'ho visto camminare Sentivo dei passi Aspetta c'è gente là L'hanno preso Ecco Morto Era da solo Zio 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 Eh Dove 210 sud ovest Dove è nascosto No lì davanti Non è nascosto Ah do qui L'ho visti Cerito una volta Quasi morto Dietro Dietro primo albero A 195 Si sta spostando Non vive molto Perito Spara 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 Ma si sta chiudendo Eh zio Eh fast zio Appunto per quello Corri Eh fast un cazzo Tocco 2 Io vado dall'amico qua eh Vai vai da frizz Poi ci ruotiamo subito Se corriano Merda No mi sta sparando Chi Eh ce n'è uno Dall'altra parte C'è uno scar Ti serve Per quello leggendario Ma c'è uno che mi sta Spara Guarda fa due zio Una terra Spara l'altro Ok Fatto Corri, corri, fatti, fatti, fatti Merda Eh no, zio, dobbiamo attraversare Ho il medikit Ma no, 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 c'ho un botto di roba C'ho un botto di roba Vieni qua Non facciamo in tempo a prendere tutto Prenditi il medikit Un medikit in più fa bene Tu prenditelo Mannaggia Ce la stai facendo? Sì Ma che lì hanno costruito Lo sto vedendo scendere, zio Devi venire di fianco a me Ho il launchpad, eh Zio, sono qua, eh Li vedi? Esattamente qua Andiamo, gli andiamo dietro con il launchpad? No, aspetta un attimo Fammi tirare un po' di neve Merda Dove stai messo, zio, occhio? Sono morto Sono morto Sono morto Ce l'hai detto, ce l'hai detto Vai, vai, c'è in alto qua Vai, Deleu Bravo Porco due, mi sono trovati davanti Porca troia Fermo Fermo Bravo, zio Merda Non dirmelo Cioè, dimmelo se pusci così, però E te t'ho visto pushare con la scaletta Da destra Non pensavo che tu fossi Ah, il medikit, sì Te l'ho fatto prendere Ok, vedi che serve Eh, lo so Porca merda Ok, ho 9,99 di tutto quasi Ma beato a te Io ho 7 di quello Il cecchino me lo prendo, ma Ok, siamo 3 team, zio Caricati di tutto Ah, carico Allora, la parte più alta qual è? Fammi pensare Eh, qua, salirei il monte qua e cominciare a costruire No, no, no Dobbiamo entrare dentro e costruire, secondo me Dipende, anche questi dove sono Così proprio in mezzo alla valle è una cosa che non so se farei Ecco Hanno sparato Mi lascia fuori Qua c'è il C C'è un fuori, è qua Tu vai tranquillo Vado molto tranquillo, ma C'è questo albero poi davanti E tu? Sì, ho fatto cadere l'albero Dove stanno questi? Ah, là? Ma lo vuoi dire? Non siamo dentro, zio Mi farò un altro strato Ok Coprivi intanto Mi sparano Eh, infatti Fai i muri, fai i muri, zio Sto facendo muri Chi è l'audace? Dov'è? Non lo so, ma lo vorrei conoscere È lì È lì Eh, giù Oh E non ci arrivo con questo Ma non siamo dentro ancora Ah, da questa parte sì Da questa parte sì Zio Dovemo andarli a prendere Dici? Sì Ma c'è anche l'altro team Non vorrei rompermi il cazzo con l'altro team Io direi sti cazzi Aspetta, aspetta No, no, vieni con me, zio Eh? Ah, c'è il lancio, Fad? Ok, non me lo dici L'ho già detto prima Non mi ricordavo Arrivo, c'è l'è dietro Dove è l'altro? Lancio Qua Allora, io sto gioco lo uccido perché Ok Tranquillo, zio Gioca da solo Non è un problema per me Come? Non so, parti, fai, disfi Io sono qua che capisco cosa sta succedendo Allora, torniamo indietro al launchpad No, ce l'abbiamo anche qua un altro, eh Dove? Dammelo Oddio, l'avevo visto Droppalo, droppalo Controlla Ah, sì, ce l'ho io, ce l'ho io, ce l'ho io Droppalo, droppalo Facciamo la magia Non so metterlo io, secondo te Ah, ok Allora, facciamo così Vieni qua Sperchiamo di capire dove sono Oh, cioè Ok, fermo Facciamo protezione Prima Capire dove sono poi Zio, avere materiali infiniti è la cosa più bella che possa esistere Eh, è un gioco chiamato Fortnite Ah, è incredibile Ok Se sono camperati da qua Ecco, eccolo, eccolo, eccolo Mettilo, mettilo, mettilo qua Mettilo qua, mettilo qua Qua, zio, qua, qua, qua da me, qua da me, qua da me, qua da me Zio, qua Eh? Qua, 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 fa messo Veloce? Andiamo Dove sono? Uno da una parte Uno ce l'ho qua io, eh Cazzo, mi ha visto? No, mi ha fatto Dio, vecchia Eh, niente Ho perso Guardate, mi ha visto mentre volavo L'altro dove sono morto io Eh, qua, ma avrà pochissima vita, eh Dove? Eh, lì da qualche parte Dove sono morto io Ora lì in zona Eccolo Eccolo lì 13 kill Se sei forte Sei forte Quante kill? Io sei No, per una 20 Eh, lo so Sei troppo forte, zio Non gioco più con te Spero che questo video vi sia piaciuto Raga, abbiamo 10.000 mi piace Per un altro episodio Insieme a Ronnino Comunque all'altro gruppo E mi raccomando Ricordatevi che lunedì Esce doppio episodio di Adoboland Noi ci vediamo con un prossimo video Bella raga Bella Minchia raga Bella un tot Grazie a tutti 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 Grazie a tutti